Buongiorno a tutti, benvenuti nel modulo Smotrivmesti Ruschi Serial. Oggi faremo la grammatica numero 5, cioè guardiamo insieme un serial russo. Io sono l'inondina e ho preparato per voi il materiale che vi ho dato come esercizio numero 6. Trovate come si coniugano i seguenti verbi dalla lezione 7. Vi ringrazio che mi guardate, siccome questa è l'ultima lezione del mese di settembre e potrebbe essere considerata come fine di corso estivo, quelli di voi che vogliono continuare a ricevere le mie email con pdf, basta che mi mandano una conferma. Invece quelli che non vogliono più ricevere e non devono fare nulla, io non li manderò più. Comunque mi potete seguire anche da fuori, anche senza avere le mie mail, io metto tutto il materiale nei commenti. Basta essere iscritti al canale e guardare soltanto quello che vi interessa, perché me ne rendo conto che non posso obbligarvi di guardare tutte le cose che faccio, perché questo è anche un modo per tenermi in forma. Allora, vi ringrazio a tutti quelli che smetteranno di cercarmi e di guardarmi e possiamo iniziare la nostra lezione. Allora, il primo verbo è il verbo dajehat. Questo è il verbo perfettivo, intransitivo. Presente. Da jedu, da jedes, da jedet, da jedem, da jedeti, da jedut. Passato. Da jehal, da jehala, da jehala, da jehali. Imperativo. Da jehal, da jehali, da jehali te. Zasohnut. Perfettivo, intransitivo. Presente. Zasohnu, zasohneš, zasohnit. Zasohnem, zasohnite, zasohnut. Passato. Zasoh, zasohla, zasohla, zasohli. Imperativo. Zasohni, zasohnite. Odetsia. Perfettivo, intransitivo. Presente. Adenuś, adenieszse, adenetsia. Adenemse, adenetes, adenutsia. Passato. Odelse, adelaś, adelaś, adelis. Imperativo. Adenesia, adenetes. Davat, intransitivo. Perfettivo, intransitivo. Daju, dajosh, dajot, dajom, dajote, dajut. Passato. Daval, davala, davala, davali. I imperativo. I imperativo. Davaj, davajte. Questo è come il formino italiano, daj, daj. Prijehać. Perfettivo, intransitivo. Presente. Prijedu, prijedes, prijedet. Prijedem, prijedete, prijedut. Passato. Prijehał, prijehała, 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 prijehali. Imperativo. Prijezaj, prijezajte. Prijezti. Perfettivo, intransitivo. Presente. Privisu, prijizios, prijiziot. Prijizion, prijiziotje, prijizut. Passato. Prijos, prijizla, prijizlo, prijizli. Imperativo. Prijizi, prijizite. Spustizia. Perfettivo, intransitivo. Qua, attenzione, perché cambia l'accento, la prima forma è diversa, è presente. Spuscius. E poi, la forma, l'accento passa al primo U e diventa. Spustizia, spustizia, spustimsia, spustites, spustiazia. Passato. Spustilsia, spustiles, spustiles, spustilis. Imperativo. Spustis, spustites, adivatia, prossimo verbo, imperfettivo e intransitivo. Presente. Adivaius, adivaiusia, adivaitia, adivaiamsia, adivaietes, adivaiutsia. Passato. Adivalsia, adivalas, adivalas, adivalis. Imperativo. E l'ultimo verbo, prashatia, imperfettivo e intransitivo. Presente. Come vedete che qua è scritto come SHT ma si legge come SH perché i vocali che sono i suoni che sono vicini non permettono che lo si pronuncia come uno SHT vero. E il suono come SHT. Prashatia. Prashatia. Passato. Prashatia. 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 Imperativo. Prashatia. Prashatia. Allora, con questo abbiamo finito la nostra lezione. Vi auguro buon studio e vi do appuntamento alla prossima. Arrivederci. Da svidania. Paca. Allora. Grazie a tutti.